E c'hai la parata Mamma mia E te ne vedrò No, ma quello se non ci limita il peggio Cioè, come siamo messi male noi in generale Ascolta, ma mi fai recitare sui staglius come l'anno scorso? Non so Tu non è a me? C'è anche il pivy C'è anche il pivy Siamo qua Nella stanza della batteria E il dettaglio cruciale è questo